Guardo in alto e confusione, tra gli denti ad alte cuore, c'è un vero fondamento e mi chiedo sempre di... Ma dove sei, oh mio signore, che hai predicato la volontà e l'amore? Ma quando mai risorcerai, ma quando mai la promessea esploderà? Sì, è un vero fondamento, è un vero fondamento. Grazie. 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 Grazie.